Cosa fa vedere la macchina? Lampeggia? Stai un lampeggio proprio? No, no, l'ho appena guardata non è una pannata Si lampeggia Si sta registrando Una porca paletta Guarda qua sotto Beh ragazzi, era evidente Gabri Non ho inventato gli uomini Sì Sarebbe la distanza giusta Sarebbe la distanza giusta No, dobbiamo Gabri Voglio addormentarmi A 150 anni E non voglio Eh Non voglio No, vabbè Cerchiamolo Cioè, se mi dici che ci rivediamo un po' in là Va bene Invece Ci rivediamo un po' in là A me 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 Tazzo, tazzo, tazzo. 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 Tazzo. Tazzo, tazzo. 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 Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima